Di Alessandro Pedretta Cresta Questa non è poesia Questa non è poesia È un dramma prestabilito dalla mia coscienza È un purgatorio di attimi imprigionati È la sequenza diabolica ad ogni mia fuga Questa non è poesia È una forma di suicidio continuato E di sano nulla che si masturba È la guerra preventiva alle mie voglie È la mia voglia di fare guerra Qui non si parla d'amore Perché l'amore è sconsolante Nella sua ipotetica insistenza Questa non è poesia È una stagione incendiaria È un secolo di torti Questa non è poesia È una miscela soccosa di dubbi È la morte comunque È un antipasto di lucertole La voglia del lupo È sincretismo della pancia È alcol Ovunque Questa non è poesia È un cancro sottile È stato intollerante Questa non è poesia È lacrime maitate È sorrisi nascosti È la carne che straripa È un attacco alla parola Questa non è poesia È sputo È fregore È molestia Sono sogni infranti Incubi Rivelati Questa Non è poesia È un attacco di lucerti È un attacco di lucerti È un attacco di lucerti